Il trillo è un abbellimento e gli abbellimenti sono quelle aggiunte alla melodia che hanno come scopo quello di arricchire, rendere più bello ciò che noi ascoltiamo. Questi abbellimenti vengono indicati con dei simboli che il musicista deve decodificare e rendere musicalmente comprensibile. Quindi ci sono delle traduzioni per ogni simbolo e per ogni abbellimento. Nel caso del trillo, il simbolo corrispondente è questo, è una TR, che se il trillo deve essere breve, come vedete, è solo una TR. Se invece si deve prolungare questo trillo nel tempo, ecco che, vi faccio vedere un'altra immagine, avete sempre il TR, rappresentate ovviamente il trillo, però anche una serpentina che si affianca e che si prolunga per tutta la durata ovviamente del trillo, come richiesto dal compositore. Trillo. Allora, già nella parola avete già l'effetto. Quello che noi sentiamo è praticamente quello che viene definito un'onomatopea, cioè il termine. Cosa riusciamo a indicare come definizione del trillo? Proprio nel termine stesso avete la tecnica di esecuzione. Questo trrr prevede l'esecuzione su una nota di quel TR. La nota è quella reale da cui deve partire il trillo e l'esecuzione deve essere questa rapida alternanza con la nota superiore a una distanza di o un tono o di un semitono. Quindi questo veloce passaggio dalla nota cosiddetta reale, su cui è scritto il simbolo del trillo, e la nota superiore. Di trilli ne abbiamo di varie versioni, ci sono quello diretto, quello rovesciato, quello doppio, quello libero, insomma ce ne sono tanti, però diciamo che ci sono anche tante preparazioni al trillo, insomma ci sono notevoli quantità. Chi studia teoria e solfeggio nella sua carriera musicale sa e vede che ci sono tante versioni di preparazioni, di risoluzioni. Io adesso vi faccio vedere un reperto storico. Quello che vedete adesso è l'immagine degli appunti miei di quando studiavo teoria e solfeggio. Ed erano gli appunti proprio per cercare di memorizzare, vedendoli proprio scritti, tutte le varie esecuzioni dei trilli. È storico, però insomma, questo per darvi un'idea che di variazioni di trilli, però che siano preparati con risoluzioni diverse, eccetera, hanno tutti lo stesso effetto nel momento del trillo, cioè del trrr, nota fondamentale e nota superiore. Rapida esecuzione e la nota superiore deve essere a una distanza o di un tono o di un semitono. Adesso sentiamo. Com'è un trillo? Cosa ci aspettiamo da un trillo? Diciamo che un esempio immediato è quello che ci rende le cose chiare. Ascoltate questo trillo vocale. Questa è proprio l'esecuzione che ci aspettiamo da un trillo, del trillo. Voce, in questo caso femminile, soprano leggero, che vi ha eseguito un signor trillo per un bel po' di secondi, anche con un crescendo, come avete sentito, e noi ci aspettiamo questo. Nella parte proprio vocale, dove trovate frequentemente i trilli? Se avete presente, nelle cadenze, quelle parti nei pezzi solistici per voce, quelle parti, le cadenze sono quei momenti, spesso verso la conclusione, in cui il cantante è libero, anche da un punto di vista ritmico, e mette in evidenza un po' di agilità, un po' di virtuosismo. Proprio prima dell'acuto finale, spesso e volentieri, c'è questa preparazione che si appoggia spesso e volentieri, ribadisco, sul trillo. Per darvi un'idea, anche se la mia voce fa un po' senso, però vi rende le idee, se voi vi aspettate un classico finale, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, questo è il trillo, do, si, la, si, mi, e finisce con l'acuto finale.
quella preparazione spesso si appoggia sul trillo. E nella voce questo è quello che noi ci aspettiamo. Parliamo però anche dei trilli eseguiti agli strumenti. Qui lo facciamo come carrellata per cercare di capire, di vedere un po', di fare un assaggio di come affrontano i trilli alcuni strumenti. Ad esempio l'arpa. L'arpa può fare tanti abbellimenti in maniera estremamente facile, rapida e rendono molto bene. Il trillo, qui con un gioco di parole, non è proprio nelle sue corde. È un abbellimento che può fare, ovviamente, ma proprio per la sua tecnica, per la sua posizione delle corde sospese e per il fatto che deve essere eseguito con un'alternanza delle due mani, non è proprio l'abbellimento più agile e più sciolto che può rendere questo strumento. Per di più il fatto, e lo potete ben immaginare, di inserire le mani mentre le corde stanno vibrando crea quell'effetto che viene detto frizzio, cioè inserire le dita mentre la corda sta già vibrando, quindi si sente il rumore delle dita che si inseriscono. Quindi non è un problema, si fa, ok, però non è il più spontaneo di questo strumento. Per rendervi le cose più chiare, adesso vi faccio vedere e sentire un trillo all'arpa. Qui si vede bene l'effetto che abbiamo detto. E questo è, ad esempio, l'esempio che abbiamo fatto con uno strumento dove il trillo non è proprio la cosa più spontanea. Poi, altra cosa, passiamo dagli strumenti ad altri strumenti. Diciamo che nel nostro immaginario con il trillo ci aspettiamo sempre qualcosa di argentino, un effetto molto agile e forse ce lo aspettiamo spesso e volentieri su un registro un po' acuto. Però anche strumenti con una pasta sonora un po' più spessotta possono benissimo fare ovviamente il trillo. L'esempio che vi prendo adesso è il corno, che così, strumento a fiato, dottone, con una, come abbiamo detto, una bella pasta sonora, quindi uno spessore notevole. Ecco, forse se sentite parlare un cornista vi dice che anche nella tecnica per questo strumento è preferibile il trillo di labbro per renderlo più agile piuttosto che quello di tasti di leve, perché anche qui si potrebbe sentire qualche rumorino di fondo. Però, rimanendo al discorso iniziale, il trillo si esegue in maniera tranquilla anche al corno. Ascoltiamolo. Preparazione, trillo e risoluzione. Rapidissimo. Quindi l'agilità c'è anche in questi strumenti con una potenza diversa e un registro diverso. Adesso andiamo al pianoforte. Dal pianoforte ci aspettiamo proprio quello che forse è il corrispettivo dello stereotipo del trillo, cioè la tecnica del pianoforte viene spontaneo pensare facilita l'esecuzione del trillo ed effettivamente vengono dei trilli stupendi, ma come sempre perché non complicarsi la vita quando abbiamo una cosa che è relativamente semplice, spesso e volentieri ecco che rendiamo il tutto piuttosto complesso. Vi faccio vedere una parte di uno spartito, che sarà poi la parte che ascolteremo, di una sonata di Beethoven, la sonata numero 21. E il pezzo è della parte del rondò per pianoforte, questa sonata. E ve la faccio vedere proprio perché c'è un trillo, e lo vedete indicato nella prima parte in alto, e poi passa, se vedete quella serpentina che vi avevo detto perché il trillo è molto lungo, nella parte sotto. Allora, se guardate lo spartito, vedete che la mano destra che deve fare il trillo per un bel po' userà queste due dita sul trillo, sulle due note, come vi ho detto, alternate rapidamente. Ma quando
quando passa l'indicazione del simbolo del trillo sotto è perché la stessa mano, le altre dita, vanno ad eseguire in contemporanea del trillo la melodia. Quindi con 2 dita mantiene questo trillo, con le altre dita esegue un'aggiunta di melodia e per inserire un'altra difficoltà, se non ce ne fosse già abbastanza, se vedete c'è anche un crescendo di intensità, quindi deve anche appoggiarsi, premere per far sì che questi martelletti diano una sonorità sempre più importante e senza ovviamente irrigidire, mantenendo una bella scioltezza. Quindi ascoltiamolo, questo trillo. Allora, abbiamo fatto un assaggio qua e là, dalla voce al pianoforte, passando per il corno e per l'arpa. Se io vi dico e vi chiedo quale pezzo, quale brano associate alla parola trillo, molto spesso l'abbinata che viene spontanea è Trillo del Diavolo. E con questo proseguiamo la nostra seconda parte del nostro video. Parliamo del Trillo del Diavolo. Trillo del Diavolo ne parliamo sia da un punto di vista così di racconto del pezzo stesso, perché ovviamente tutto l'aspetto leggendario che c'è dietro questo pezzo può essere anche curioso, anche perché chiamandosi Trillo del Diavolo l'argomento di fondo col trillo ha un buon riferimento. Stiamo parlando di una composizione di Giuseppe Tartini, questo compositore del Settecento, così lo abbiamo anche inquadrato da un punto di vista storico, ed è una sonata in sol minore. Lo strumento principale è il violino, strumento che, come il pianoforte, ben utilizza frequentemente i trilli in maniera estremamente agile, estremamente bella e scorrevole. Vi dicevo all'inizio, questa composizione ha un mistero, questa visione di leggenda, insomma, per raccontarla rapidamente, sapete che pare che questa composizione sia stata eseguita in un sogno a Giuseppe Tartini dal diavolo in persona. In questo sogno c'era una specie di gara, insomma a un certo punto Tartini consegna il suo violino al diavolo, come per dire ti metto alla prova, vediamo cosa sai fare, e il diavolo esegue questa sonata, questo pezzo splendido, meraviglioso, lui ne rimane affascinato, come si chiude l'ultima nota, lui si sveglia, Tartini si sveglia e si precipita al violino per cercare di riprodurre, rifare ciò che aveva sentito. Ecco, anche qui si aggiungono leggende, storie. Una cosa è certa, prima di comporre definitivamente questa sonata ci impiegherà parecchi anni, insomma, continua a rifarla, non è mai contento, non riesce a trovare l'esatta copia di quello che aveva sentito e pare che anche con l'ultima versione non sia stato soddisfatto, ma era la migliore. È una composizione molto difficile da un punto di vista tecnico, non ci sono solo trilli, è divisa in 3 movimenti. Il tema principale, quello forse più conosciuto, è quello nel primo movimento, quello più intimo. È una sonata, come ho detto, in sol minore, e nel primo movimento, che è un larghetto affettuoso, e già questo vi dà un'indicazione, c'è il tema forse più conosciuto, che non ha i trilli all'interno come suo aspetto principale, ma forse chi è appassionato anche di fumetti sa che la conosce questo tema, perché è il tema, il brano prediletto da Dylan Dog, che tenta con varie fortune di rieseguire al suo clarinetto. Allora, non c'entra con il trillo, ma mi sembra doveroso farvi sentire anche questo tema molto ma molto coinvolgente.
questo è il tema forse più conosciuto, sì, del primo movimento, come vi ho detto. Adesso però vi lascio con la parte dei trilli. Ne abbiamo sentiti in abbondanza prima, quindi qui li riconoscerete, ne sentirete altrettanto in quantità notevole, e la parte che vi faccio sentire è inserita nell'ultimo movimento, nel terzo movimento, quello che è un'alternanza tra andante e allegro, e lì vi farete una buona scorpacciata di trilli al violino. Quindi ascoltatevi questa parte tratta dal Trillo del Diavolo di Giuseppe Tartini. Alla prossima!